Previsioni meteo per giovedì 9 luglio. Al nord cielo in prevalenza poco nuvoloso sulle zone pianeggianti e nubi sparse a ridosso dei monti. Al centro cielo sereno poco nuvoloso sia sulla Sardegna che sul centro con sviluppi di nubi imponenti sul basso Lazio e sui rilievi abruzzesi. Al sud nubi innocue ma sparse su Campania e Calabria, cielo sereno sul resto del sud. Venti deboli. Mari quasi calmi o poco mossi. Temperature minime senza variazioni di rilievo massime per lo più stazionarie.